20 10 5 4 3 2 1 Vai 50 Destra 4 In sinistra 3 Meno Subito Destra 2 Gira 30 Sinistra 3 Più sì In destra 3 Più sì Per sinistra 4 50 Alla casotta Sinistra 4 Sì Per attenzione Al muro Destra 2 Gira Taglia 30 Destra 5 Sì Per sinistra 5 Alla reine Attenzione Sinistra 2 In sinistra 4 Accenno Accenno Destra Accenno Sinistra Affine Muro Tornantone Sinistro 2 30 Accenno Destro Al muro Tornantone Destro 2 30 Al palo Destro 4 Meno 100 Sì Al muro Destra 3 Meno In sinistra 4 Per Accenno Sinistra 80 Al muro Destra 3 Scivola 30 Al palo Sinistra 2 Secca Giro 50 Accenno Destro 80 Al palo Sinistra 4 Più 30 Sinistra 4 Sì In destra 3 Più Butta Fuori 100 Allo Specco Attenzione Sinistra 3 Meno In destra 2 Chiude Sul ponte Continua 5 30 Sinistra 5 Lunga In sinistra 4 Meno Alla RL Attenzione Destra 2 Chiude In sinistra 3 Più 150 Alla RL Sinistra 3 Lunga In destra 3 Lunga Apre Destra 3 Più In sinistra 550 Alla Gessa Sinistra 56 Dentro 200 Con Torso Alla Cassa Attenzione Stata Sinistra 3 Meno Tieni Per Destra 3 Più 30 Destra 4 Si In sinistra 550 Alla RL Sinistra 4 Lunga Stai Dentro In Destra 4 In sinistra In sinistra In sinistra Subito Attenzione Adesso 2 Chiude 30 Sinistra 3 Meno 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 Sinistra 3 Più Alla Alla Cassa Destra 4 Più 100 Alla Cassa Attenzione Acceno Destro In sinistra 3 Più In Destra 3 Meno 30 Continua Sinistra 3 Più Più Attenzione In Destra 2 Chiude Continua Sinistra 5 Più Taglia 30 Alla In sinistra 3 Spiora 30 Destra 3 Più Acceno Sinistra Acceno Destro In Sinistra 5 Continua 5 Alla Cassa Attenzione Sinistra 2 Gira 30 Con Acceno Sinistro Sinistra 5 In Destra 4 Si In Sinistra 4 Più Si 30 Alla Rail Destra 3 Meno In Sinistra 3 Taglia 30 Alla Rail Acceno Sinistro Per Destra 2 Chiude Gira In Sinistra 3 In Destra 350 Sinistra 5 Destra 2 Alla Rail Sinistra 3 Si 50 Alla Rail Sinistra 3 Meno Punta Fuori 50 Alla Rail Sinistra 4 Lunga 30 Sinistra 4 Più Si Destra 5 Si Alla Rail Destra 3 Alla Rail Sinistra 3 Subita Attenzione Destra 2 Chiude Gira In Sinistra 3 Diventa 3 Più In Destra 3 Sinistra 3 Meno In Destra 3 Più Più In Sinistra 5 Taglia 50 All'albero Sinistra 4 Continua 4 Meno Meno Scenda Rail Insubito Destra 3 Taglia 150 Al Dosso Pieno Sinistra 4 Meno Meno 50 Sinistra 4 Con Dosso Pieno Attenzione Destra 3 Più Continua 3 Più 30 Destra 3 Più Si All'RL Sinistra 4 Si Continua 3 Più 50 Sinistra 5 Piena All'albero Sinistra 5 Piena 100 Condosso Attenzione Destra 3 Meno Attenzione Attenzione 30 Condosso Attenzione Attenzione Destra 3 Non si vede 150 Attenzione Destra 3 Gira In Sinistra 4 Piena In Destra 5 Certo Pista Condosso Sinistra 5 Ai Paletti Testa Tense In S 3 Tenta Destra 3 Gira In Sinistra 3 Destra 5 Luca Taglia 50 All'RL S 5 Si Per Sinistra 3 Meno Ritarda Chiude 150 Fine D 2 6 2 1 2 2